il regalo per lei maestro e non vedo aspetta vieni qua no accendi la luce maestro il mio spasso che avevo perso cazzo non ritrovato cazzo maestro dei regali per lei figlia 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 cazzo figlia io te lo dico è per il contento è per il contento è per il contento andiamo non è per il contento è per il contento e non è per il contento e non è per il contento